E benvenuti amici dell'acquario, inizio un po' diverso dal solito, così andiamo subito alle previsioni. Mostrami acquario, tendenze energetiche generali per la seconda metà di agosto 2022 e abbiamo un bel papa. Amici dell'acquario, riconoscimenti in vista. Per qualcuno si potrebbe trattare di contratti, magari di qualche festa, di qualche ritrovo o cerimonia magari anche religiosa. C'è comunque qualche celebrazione e magari può anche fare riferimento a una guida spirituale, che non necessariamente deve essere una persona, può anche essere un libro molte volte. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che non risuona tutto. Se non risuona nulla, ascoltate l'ascendente, segno lunare o Venere. Ragazzi, partiamo con un bellissimo asso di coppe. Wow! Un 4 di bastoni e una regina di coppe. Guardate, sia il 4 di bastoni che il Papa sono due carte che parlano di unioni durature, stabili. Il Papa nello specifico è una carta che parla anche di contratti. E vedendo sia l'asso di coppe che il 4 di bastoni, devo dire che c'è un nuovo inizio, c'è un inizio di una relazione stabile. Potenzialmente potrebbe essere una relazione affettiva, considerato che abbiamo un asso di coppe, ma se fosse una relazione, per esempio, lavorativa, si può anche tradurre in un contratto a lungo termine, ok? La regina di coppe potrebbe rappresentare una persona intorno a voi o potrebbe magari anche essere la vostra energia. Adesso poi lo andiamo a vedere con i mini tarocchi. Wow, amici dell'acquario, ma che carte stupende che avete! Regina di coppe, 9 di denari, 4 di denari, 10 di coppe e imperatore. Devo dire che sono tutte carte molto belle. Questo 9 di pentacoli in centro lettura mi dice che c'è qualche probabilmente timore o questione, mettiamola così, legata all'indipendenza, ma perché qui c'è anche un 4 di denari, che è una carta che parla di attaccamento. Andiamo a vedere carta per carta di che cosa si tratta. Ripartiamo dall'asso di coppe. Abbiamo un 2 di spade, un 9 di coppe e la carta degli amanti al contrario. È come se da un lato ci fosse la volontà di iniziare, di raggiungere qualche cosa, ma dall'altro non ci fosse la volontà di scegliere per iniziare questo qualche cosa. Vi dico che verso la metà di agosto vi sento veramente con il cuore a 1000, però c'è qualche cosa, qualche bivio qui che dovete superare per riuscire ad arrivare ad un appagamento pieno, mi verrebbe da dire. Andiamo a vedere il 4 di bastoni. Cavaliere di spade. Abbiamo l'appeso. E un re di bastoni. Ragazzi, il re di bastoni potrebbe rappresentare la persona di interesse o il collaboratore o la collaboratrice, insomma. Sta di fatto che quello che mi viene da dire è che se ci fosse per caso un qualche tipo di fretta, qui il consiglio in realtà è di guardare anche l'altra faccia della medaglia. Cercate di fare una strategia. Andiamo a vedere la regina di coppe. Interessante, 9 di pentacoli che si ripete e questo cavaliere di bastoni. Cavaliere di denari. Scusate, e che c'ha la scopa, ogni volta la confondo. Questo mazzo in tutte le figure c'è la scopa bene o male. Anche qui appeso c'è la scopa. È carino comunque. Dunque, ragazzi, qui c'è o la volontà di rallentare il passo, perché qui con questo cavaliere di spade c'è un impeto.
Però ho come la sensazione che qualcuno non si senta completamente libero di scegliere in questa situazione, come se fosse una sorta di forzatura probabilmente. C'è la propensione in avanti, c'è questo nuovo incontro, l'apertura del cuore, ma è come se ci fosse anche qualche cosa che un po' vi, vi fa venire qualche dubbio. Andiamo a vedere il 9 di denari, perché è quella è la questione. 8 di spade e fante di bastoni al contrario. Allora, innanzitutto, essendoci sia il 9 di pentacoli al contrario che la carta degli amanti al contrario, qui sento una sorta di carenza di amor proprio da parte vostra, e ho anche la sensazione con questo 8 di spade che siate voi a vedere più nero di quello che è, in realtà siete perfettamente all'altezza della situazione, di affrontare. Certo, se vi sentite in qualche modo pressati non va mai bene, prendetevi tutto il tempo di cui avete bisogno, fate un passo alla volta come vi suggerisce il Cavaliere di Pentacoli. Però è anche vero che non dovete farvi, diciamo così, togliere l'entusiasmo da quello che è il vostro pensare in negativo o dal vostro attaccamento. C'è qualcosa a cui siete attaccati. Andiamo a vedere questo 4 di denari. Temperanza e imperatrice. Allora, per qualcuno fa riferimento a... Guardate ragazzi, mi verrebbe da dire al prendersi cura di una madre, perché comunque quando c'è la temperanza c'è una sorta di degenza. Quindi può essere che per qualcuno faccia riferimento a una madre o alla maternità in sé, perché qui abbiamo anche una regina di coppe, quindi probabilmente qualcuno ha bisogno di avere delle conferme per un'eventuale maternità in futuro. Dipende da che età avete voi. Mm. Può anche essere, se non è riferito a una madre questa imperatrice, può fare riferimento a dei progetti che magari avete, potrebbero essere i progetti di indipendenza, perché qua lo vedo. Se per esempio fosse una questione legata al lavoro, magari il stringere alleanze, lo stringere alleanze o fare contratti con una determinata persona o azienda vi impedirebbe di far crescere come voi vorreste la vostra attività, perché ovviamente il tempo è quello e se c'è un'altra azienda principale che vi richiede un numero, un tot di pezzi o di ordini, è chiaro che dovete lavorare per questo cliente principale, quindi probabilmente potrebbe anche essere quello, non voler lasciare ehm, certe cose indietro nella seconda parte della lettura. Però comunque terminiamo con un bellissimo 10 di coppe e un imperatore, quindi c'è sia l'appagamento emotivo, sia il compimento, il raggiungimento di un risultato, che la stabilità, il contratto, la concretizzazione, ragazzi, di qualche cosa, è una stabilità di tipo economica, per molte persone parla di contratti, esattamente come il Papa e come il 4 di bastoni. Andiamo a vedere prima il 10 di coppe. 3 di bastoni. Sì, io vi vedo in espansione. Probabilmente quello da cui vi dovete staccare è un po' questa sensazione di vittimismo, di non essere all'altezza, questo scarso amor proprio che avete qui. Perché è come se in realtà invece i presupposti ci fossero proprio tutti. Dunque, se per caso si trattasse di una questione lavorativa legata a un dover lasciare la famiglia, per una questione appunto lavorativa, per un nuovo progetto, per quello che è, ehm, ragazzi vi dico che potreste risolverla con dei viaggi brevi. Andiamo a vedere l'imperatore. Un bellissimo asso di pentacoli. Io sento che a fine mese, ragazzi, le cose, guardate, un altro 10 di coppe, fantastico. Cioè, più che dirvi complimenti, risultati, contratti, obiettivi, se state cercando un bambino, perché comunque qui ho sia un asso di coppe che un 10 di coppe qui, avevo un altro 10 di coppe qui, ho la regina di coppe, ho l'imperatrice, vi dico che verso fine agosto è un buon momento per provarci, per cercare questo bambino. Mm, vi dico, il mese scorre tranquillo,
vi sento più che tutto in questo andi e rivieni emotivo, però a livello pratico devo dire che piano piano, mano a mano che lavorerete sul vostro amor proprio, sul togliere i pensieri negativi, io sento che appunto arriverete al cambiare la vostra quotidianità. Potrebbero esserci dei viaggi appunto brevi, diciamo delle scampagnate, potrebbero esserci diciamo delle gite legate alla natura che potrebbero aiutarvi a rilassarvi e comunque con questo asso di pentacoli c'è un nuovo inizio. E quando c'è l'asso di pentacoli normalmente si parla proprio di un seme che può radicare ehm, per far crescere i frutti, ok? È un inizio prospero. Wow, ma che bello! Se state aspettando un aumento di livello, ragazzi, ho come la sensazione che verso metà agosto si possa iniziare a parlare di questa cosa, e verso la fine del mese possa arrivare quel risultato che state aspettando, ok? Se fosse anche un aumento di stipendio o un premio, potrebbe anche essere un premio con l'asso di denari. Va bene, andiamo a vedere un oracolo, vediamo che cos'altro posso dirvi. È un 10, carta numero 10. Abbiamo i viaggi astrali. Qui ragazzi si tratta di pulire i pensieri negativi e di rendere possibile l'impossibile. Ricordatevi che noi con le vibrazioni dei nostri pensieri, o meglio, quando noi facciamo un pensiero emaniamo un certo tipo di vibrazione più o meno positiva, ok? E in quella linea di vibrazione, ok? Manifestiamo un certo tipo di realtà, ma se noi aumentiamo il livello del volume della vibrazione, il volume delle emozioni, cioè cerchiamo di stare in vibrazioni positive, automaticamente si manifesterà da un altro livello, ok? E qui è un po' il credere che sia possibile creare qualche cosa, creare una realtà, rendete possibile l'impossibile. E parla anche di libertà e di viaggi astrali e dei sogni del bambino interiore. Allora, per quello che riguarda i viaggi astrali, sono i viaggi che si fanno, diciamo, durante il sonno, no? Noi quando si va a dormire si viaggia nell'astrale. Poi magari un giorno pubblicherò anche un video che parla dell'astrale. Però è come se andando nell'astrale ci fosse la possibilità di, diciamo, vedere il nostro futuro, ok? Dov'è che l'avevo visto? No, ho solo avuto un'impressione. Ok. Ehm, quindi è un po' come il lasciatevi guidare dalle comunicazioni che arrivano durante i sogni mentre siete nell'astrale, ok? Si parla anche di comunicare con il nostro sé superiore, non necessariamente bisogna essere nell'astrale, bisogna sognare o cose di questo genere, però molte volte succede che durante i sogni si incontrino anche persone, nostri cari, magari genitori o nonni che sono già deceduti e che ci parlino, ci danno come una comunicazione, ok? E poi parla anche di viaggiatori. Allora, qui io sentivo questa cosa del viaggio. Sento che sono viaggi di breve distanza, perché è come se dovesse... Tutto questo movimento fa sì che diventiate un imperatore, quindi avrete delle responsabilità in più. Per cui è un po' come se ci fosse, non so se è un'esigenza dovuta al lavoro, a questo nuovo ruolo, oppure è un'esigenza dovuta a questo contratto, come vi dicevo, diciamo alternativo che avete oltre alla vostra attività. Però si parla di viaggiatori, sia appunto nell'astrale che nel mondo fisico, ok? È come se doveste um, viaggiare di più con la fantasia per riuscire a raggiungere il vostro sogno, il vostro obiettivo finale. È un 10 di coppe, ragazzi. Bene, amici dell'Aquario, questo è quello che avevo per voi. Spero che comunque la lettura vi sia stata utile per capire come navigare le energie del prossimo futuro.
Fatemelo sapere con un like, con un commento, con una condivisione, potete anche iscrivervi, fare una donazione o abbonarvi al canale. Bene, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!